Questo è un emendamento che, come il successivo, ho presentato per sollecitare la Giunta regionale su un progetto di co-housing interessante. Questo è un emendamento che riguarda tutto il Veneto e quindi, diciamo, anche sotto il profilo dell'investimento finanziario è più significativo. Quello successivo riguarda invece il territorio nel quale questo esperimento è già funzionante e ha già prodotto alcuni risultati concreti, e cioè la possibilità di affrontare due criticità per risolverle insieme. Da un lato la difficoltà degli anziani che, pur autosufficienti, hanno comunque spesso bisogno di un supporto nelle attività quotidiane, dall'accesso a internet alla prenotazione della visita, e la difficoltà in particolar modo per gli studenti universitari di trovare alloggi a prezzo calmierato. Con questa modalità di azione che proponiamo, chiediamo alle amministrazioni locali di fare lo sforzo di costruire le condizioni per un matching tra l'anziano che ha bisogno di un aiuto e il giovane studente universitario che cerca un'abitazione. È un progetto che è partito poco tempo fa nel comune di Padova in maniera sperimentale e che sta già ottenendo dei successi interessanti. Con l'emendamento successivo che verrà approvato dalla Giunta aumentiamo in maniera significativa il finanziamento per il Comune di Padova, sperando che diventi propedeutico per un allargamento, perlomeno nelle città universitarie della nostra regione, come buona pratica. Quindi, Presidente Ciambetti, ritiro l'emendamento 104, ritiro l'emendamento 105 e chiedo invece di votare ovviamente l'emendamento 198, su cui c'è il parere favorevole di relatore e Giunta.